Una delle più seguite appassionanti storie d'amore Guarda che non riuscirai ad averla vinta E tu nemmeno Dimmi chi sei Non ti interessa Fiorella e Andrea sono i giovani protagonisti di Eredità d'Amore La tua ferita sanguina, lascia che te la guardi Su, vieni Mi sa che tutto ha una scusa per guardarmi le gambe Non sono il tipo E non sono in vena di conquiste Con la partecipazione di Arnaldo André Nel ruolo dell'affascinante magnate di un impero editoriale Eredità d'Amore Eredità d'Amore Eredità d'Amore